Ti ricordi l'assedio di Gaeta e la notte dal lato del castello aspettando l'alba e l'attacco dei italiani guardavamo la luna e le navi dal fondo del golfo Una notte ti dissi facciamo un figlio ci mettiamo su un affosto di cannone Hai visto mai che in questo clima ci nasce un principe guerriero un liberatore che riscatterà il regno dei barbari che so un Ferdinando Cattolico un Giovanni Sobieschi ma tu niente dicesti ma ti pare il momento e invece era il momento Francesco era una notte di luna come questa ti ricordi volendo è sempre il momento Francesco che so che so che so che so ti ricordi